parte! Oh, così! No, momento così! Oddio! No, smettila, smettila, non è divertente! Non è divertente, smettila! È bellissimo! Fermo. Mi piace qui! Mi piace qui! Voglio vivere qui! È bellissimo! Volevo parlarti del mio progetto. No. No. Sentiamo. Dunque, pensavo, potrei tornare con l'anno nuovo a spese mie stavolta. Dici, in Italia? Sì. E pensavo così, tanto per dire, no? Io prendo una casa. O dividiamo l'affitto di una casa, magari. Poi mi trovo un lavoro. O ancora meglio, io prendo una casa a Roma. Così, quando siamo a Roma, possiamo stare lì. E quando siamo qui, stiamo a casa tua. Non mi sembra una buona idea. Poi, per quanto riguarda il problema Marge, dai la colpa a me. Io e Marge ci sposiamo. Da quando? Da quando? Ieri ti spogliavi con gli occhi ogni ragazza che passava e oggi ti vuoi sposare? Mi sembra assurdo. Io amo Marge. Che c'entra? Ami anche me, ma non mi sposi. Tom, io non ti amo. Ma guarda, che non volevo spaventarti. Francamente, la tua partenza è un po' un sollievo per me. Abbiamo avuto abbastanza l'uno dell'altro. Cosa? Tu puoi essere una piattola. Lo sai questo? E puoi essere molto noioso. Tu puoi essere proprio noioso. Io non fingo di essere una persona diversa da quella che sono, al contrario di te. Balle. Io ti ho mostrato chiaramente quali sono i miei sentimenti. Che noia. Ma tu, tanto per cominciare, lo so che c'è qualcosa. Quella sera che giocavamo a scacchi, per esempio, era molto evidente che... Quale sera? Oh no, per carità, questo ti fa troppa paura ammetterlo. Per carità, fratelli, sì, come fratelli. Certo. E poi fai quella cosa sordita con Marge, che te la scopi in barca e a noi ci tocca sentire tutto ed è stato terribile. Prima fai solo quello che ti dice il cazzo e ora... Oh sì, ora ti sposi. No, scusa, ma sono sconvolto. Non fai che prenderla in giro, Marge, poi te la sposi. Intanto metti incinta Silvana. Fai del male a tutti. Vuoi fare il sassofonista, vuoi fare il percussionista. Cosa vuoi, Dickie? Che cos'è che vuoi davvero? E tu? Chi sei? Uno scroccone di terza categoria. Chi sei? Che ti credi di essere? Chi sei? Come ti permetti di parlarmi così? Sai che ti dico? Non voglio restare un minuto di più su questa barca con te. Non posso fare un passo senza averti alle costole. Mi fai venire i brividi, tu mi fai venire i brividi. Sta zitto! Dicchi, dicchi, dicchi! Come una femminuccia! Sta zitto! Dicchi! Oh mio Dio, dicchi. Cazzo. Oh mio Dio. Ok, ok. Adesso cerchiamo un medico, ok? Ti ammazzo! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Sei morto! Basta! Dai, Dickie, ti prego! Fermati! Fermati! Dickie, basta! Fermatemi! Lasciami andare! Basta! Dickie, no! Basta! Basta! Thank you.